bello giudice sono io shogunzerone che sono io cattola cattola spessacuola piccolo bastardo piccolo spessacuola la tua tipa l'ha conquistato con un masso di fiore terriache tempure è cotta puntina hai una mia foto nella borsa come fosse un santino piccolo bastardo piccolo spessacuola la tua tipa è conquisto un masso di fiore terriache tempura è cotta e puntina ha una mia foto nella borsa come fosse un santino vestito rosso come fosse san valentino baci perugini baci a cui poverino nonché tu piccolo moscelino ho una granita a colo sembra che sta a dormire quando mi vedo entrare lei muove la colita sai che cosa tengo nella mia tacca sinistra le faccio battere il cuore come un batterista l'arche gang triplo setto sono il kent e ricazzo battere il cuore come un batterista al porto tipo il setto sono il nuovo kit real piccolo bastardo piccolo spessacuola tra tipeco l'ha conquistato con un masso di fiore terriache tempura è cotta puntina ha una mia foto nella borsa come fosse un santino piccolo bastardo piccolo spessacuola tra tipe l'ha conquistato con un masso di fiore terriache tempura e cotta un puntino ha una mia foto nella borsa come fosse un santino vestito come rosa come fosse farantino baci perugino baci perugino baci a colpo via ok tu piccolo macchino una granita al collo sembra che sta a dormire al mio interno e muove la colita che cosa tengo nella mia tasca finisce le faccio battere il cuore come un batterista nel tipo 7 sono il kate ricciare e faccio battere il cuore come un batterista dietro il posto sono il nuovo kit real piccolo bastardo piccolo spessacuola tra tipeco l'ha conquistato con un masso di fiore terriache tempura è cotta puntino alla mia forza una borsa come fosse un santino piccolo bastardo piccolo spessacuola tra tipeco la conquista con un masso di fiore terriache tempura è cotta puntino alla mia forza una borsa come fosse un santino arrivederci